cielo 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 chiesa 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 per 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 cittadina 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 storia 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 facile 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 chiuso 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 cittadina carta geografica carta geografica carta geografica carta geografica carta geografica Stazione. Mille. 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 Cielo. Cielo. Chiesa. Chiesa. Per. Per. Cittadina. Cittadina. Storia. Storia. Facile. Facile. Chiuso. Chiuso. Carta geografica. Carta geografica. Stazione. Stazione. Mille. Mille. Prima colazione. Prima colazione. Prima colazione. Prima colazione. Montagna. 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 Biglietto. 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 Modificare. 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 Su. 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 A partire dal. A partire dal. A partire dal. A partire dal. Insieme. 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 Condurre. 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 Combattimento. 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 Ricco. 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 Prima colazione. Prima colazione. Montagna. Montagna. Biglietto. Biglietto. Modificare. Modificare. Su. Su. A partire dal. A partire dal. Insieme. Insieme. Condurre. Condurre. Combattimento. Combattimento. Ricco. Ricco. Aperto. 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 Piede. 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 Scorso. Scorso. Danza. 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 Piede. Punto. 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 Piede. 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 Bastone Poco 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 Metro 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 Pensare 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 Aperto Aperto Piede Piede Scorso Scorso Danza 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 Punto Punto Piede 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 metro pensare uccidere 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 fermare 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 ascolta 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 una volta una volta una volta autunno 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 due volte due volte due volte due volte due volte uccidere guarda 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 a cadere a cadere foglia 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 bambino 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 uccidere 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 Autunno Due volte Guarda Accadere Foglia Bambino Capire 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 Cugino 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 Piccolo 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 Linea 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 Tenere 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 Capo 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 Spesso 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 Tiro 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 soffio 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 capire capire cugino piccolo ginocchio linea linea tenere tenere capo capo spesso spesso tiro tiro soffio soffio nuovo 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 ristorante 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 mostrare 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 formaggio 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 dolce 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 polizia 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 luna giro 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 luna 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 orologio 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 nuovo polizia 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 sedia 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 orologio orologio orologia orologio sedia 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 lungo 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 veloce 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 pilota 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 hanno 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 bagnato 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 così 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 nome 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 se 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 costruire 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 sedia sedia lungo lungo veloce veloce pilota pilota hanno hanno bagnato bagnato così così nome nome se costruire costruire ponte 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 cuore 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 violino razzo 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 pace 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 course car pronte ma un Fra Acquistare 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 Pastello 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 Altro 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 Ponte Ponte Cuore Cuore Violino Violino Razzo Razzo Pace Pace In ritardo In ritardo Fra Fra Acquistare Acquistare Pastello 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 Altro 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 Destro Ancora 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 Corto Corto Forma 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 Odore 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 Amico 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 Bacchette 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 Gioco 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 Pazzo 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 Stella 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 Destra Ancora Ancora Corto Corto Forma Forma Odore Odore Amico Amico Ast bure 우리 Bacchette I Bacchette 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 Cibar Cibar Bacchette Stella. Grazie. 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 Come. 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 Dormire. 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 Rifiuto. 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 Azienda agricola. Azienda agricola. Azienda agricola. Azienda agricola. Fumo. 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 Gruppo. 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 Terra. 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 Sentire. Sentire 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 Collina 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 Grazie Grazie Come Come Dormire Dormire Rifiuto Rifiuto Azienda Agricola Azienda Agricola Fumo Fumo Gruppo Gruppo Terra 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 Sentire Sentire Collina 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 Bocca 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 giallo quale quale nave arrabbiato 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 speranza speranza chiedere chiedere pericoloso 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 chiave chiave bocca bocca giallo giallo quale quale nav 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 arrabbiato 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 pericoloso pericoloso sorpresa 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 marrone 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 cappotto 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 trova trova lampada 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 aquest September guida ps文化 guida 볼 lezione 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 Menzogna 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 Occhio Occhio Sorpresa Sorpresa Marrone Marrone Cappotto Cappotto Trova Trova Lampada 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 Opportunità Opportunità Guidare Guidare Lezione Lezione Menzogna Menzogna Riso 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 Fine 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 Presto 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 Fratello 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 ottenere qualunque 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 spingere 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 alto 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 toccare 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 fà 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 fine fine presto presto fratello Fratello Ottenere Ottenere Qualunque Qualunque Spingere Spingere Alto Alto Toccare Toccare Fa Fa Mucca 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 Piazza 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 Prima Improfondità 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 Piazza Toccare Piazza Piazza Questa Niente Piazza hall Piazza Frutta Frutta Buio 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 Problema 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 Pusto sedere Pusto sedere Pusto sedere Pusto sedere Mucca Mucca Piazza Piazza Prima In profondità In profondità Vento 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 Crescere Crescere Frutta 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 Buio Buio Problema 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 Pusto sedere Pusto sedere Tempesta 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 Hane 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 Introdurre Introdurre Male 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 Tenda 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 Sempre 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 Camera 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 Camera. Importa. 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 Squadra. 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 Tempesta. Tempesta. Fatto. Fatto. Hanedra. Hanedra. Introdurre. Introdurre. Male. Male. Tenda. Tenda. Sempre. Sempre. Camera. Camera. Importa. Importa. Squadra. Squadra. Villaggio. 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 Centinaio. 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 Lavaggio. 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 Orecchio. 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 Questo. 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 Tempio. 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 Fuoco. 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 Medico. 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 Leggere. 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 Villaggio. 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 Centinaio. Centinaio. Lavaggio. Lavaggio. Orecchio. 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 Questo. Questo. Freddo. Freddo. Tempio. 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 Fuoco. Fuoco. Medico. Medico. Inchiostro. Leggere. Leggere. Inchiostro. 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 Stesso. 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 Pantaloni. Pantaloni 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 Pomodoro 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 Lui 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 Mettere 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 Superiore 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 Sì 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 Lento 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 Spalla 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 Pantaloni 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 Pomodoro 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 Lui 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 Mettere Mettere Superiore Si Si Lento Lento Spalla Spalla Esempio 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 Vicino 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 Quando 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 Dente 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 Risposta Risposta Pure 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 Bela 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 Uso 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 VESTITO ESEMPIO ESEMPIO VICINO QUANDO DENTE DENTE RISPOSTA RISPOSTA PURE PURE BELLA USO USO STUFA STUFA VESTITO VESTITO SCUSA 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 COSA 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 POI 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 QUELLO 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 COPERTINA LIBRO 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 CERCHIO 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 E E E E RENDER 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 LONTANO LONTANO QUELLO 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 E COPERTINA CERCHIO cerchio e e rendere rendere lontano lontano stanco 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 labbro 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 pomeriggio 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 assetato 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 solito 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 ciotola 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 pesce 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 calcio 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 fortunato scuola scuola stanco labbro pomeriggio assetato solito ciotola pesce pesce calcio calcio fortunato fortunato scuola scuola disco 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 stagione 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 genere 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 casa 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 pane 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 numero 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 zuccheri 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 cucchiaio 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 battere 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 Disco Stagione Genere Casa Casa Pane Pane Numero Numero Pronto Pronto Zucchero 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 Cucchiaio Cucchiaio Battere Battere Gonna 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 Scrivi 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 Bambola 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 Catturare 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 Indossare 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 ufficio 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 ma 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 collo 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 te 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 gonna gonna con scrivi scrivi vedere vedere bambola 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 ufficio ma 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 collo collo te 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 tazza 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 scarba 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 giovane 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 tazza pratica pratica cat zorba tazza Nube Gatto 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 Svegliare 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 Trasportare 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 Tazza tazza scarpa squillare giovane vendere pratica nube nube gatto gatto svegliare svegliare trasportare trasportare accanto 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 bagno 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 velocità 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 lavoro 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 grasso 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 esercizio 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 provare provare tetto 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 rumore rumore infermiera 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 Velocità. Velocità. Lavoro. Lavoro. Grasso. Grasso. Esercizio. Esercizio. Provare. Provare. Tetto. Tetto. Rumore. Rumore. Infermiera. Infermiera. Sorella. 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 Prendere. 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 Righello. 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 Benvenuto. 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 Allunno. Alluno. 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 O rompere. O rompere. O rompere. Simpatico. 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 Pecora. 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 Pecora Bottiglia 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 Comporre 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 Sorella Sorella Prendere Prendere Righello Benvenuto Benvenuto Allunno Allunno Rompere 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 Simpatico Simpatico Pecora Pecora Bottiglia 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 Comporre Comporre Ripetere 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 Sopra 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 Sedersi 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 Volare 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 Rosso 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 Oro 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 Correre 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 Leone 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 Ripetere Ripetere Napere Correre Cattemper monster Giure volare rosso signora oro visita correre leone leone specchio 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 lei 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 chitarra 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 qui grande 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 cravatta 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 centro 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 molti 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 posto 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 tasca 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 Specchio. Specchio. Lei. Lei. Chitarra. Chitarra. Qui. Qui. Grande. Grande. Cravatta. Cravatta. Centro. Centro. Molti. Molti. Posto. Posto. Tasca. Tasca. Aeroporto. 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 Grido. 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 Stretto. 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 Data. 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 Nastro. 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 Lato. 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 Calendario. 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 Isola. Isola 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 Etat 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 Fiume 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 Aeroporto Grido Grido Stretto Stretto Data Data Isola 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 Età Età Fiume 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 Adesso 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 Giardino Giardino Mare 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 Fragola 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 Fare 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 Mercato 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 Tamburo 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 Porta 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 blu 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 adesso adesso giardino giardino mare mare fragola fragola radio radio fare fare mercato mercato tamburo tamburo porta porta blu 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 uccello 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 divertimento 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 asciutto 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 guerra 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 uccelli scemo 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 Gratuito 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 Notare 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 Debole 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 Pesante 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 Uccello Divertimento Divertimento Asciutto Sorriso Sorridere Sorriso Sorridere Guerra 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 Scemo Scemo Gratuito Gratuito Notare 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 Debole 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 Pesante Pesante Pera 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 Memorizzare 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 Nazere Memorizzare Madre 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 Ovest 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 Bruciare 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 Mese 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 Non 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 Basso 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 Ciao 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 Maiale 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 Madere Madere Ovest Ovest Bruciare Bruciare Mese Non Non Basso Basso Ciao Maiale Maiale Ombrello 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 Il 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 Tempo Meteorologico Tempo Meteorologico Tempo Meteorologico Tempo Meteorologico Chi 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 Il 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 portare naso bisogno modo modo colore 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 fino ombrello ombrello il il tempo meteorologico tempo meteorologico chi chi portare portare naso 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 bisogno bisogno modo modo colore colore fino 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 riposo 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 vincere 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 Aspettare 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 Persone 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 Mossa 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 Perché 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 Pianta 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 Strano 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 Cena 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 Tirare Riposo Riposo Vincere Vincere Aspettare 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 perché pianta strano cena cena tirare tirare tanto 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 copia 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 lettera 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 povero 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 calzino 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 che cosa che cosa Che cosa? Che cosa? Giorno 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 Viaggio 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 Cibo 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 Notizia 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 Tanto Tante Copia. Copia. Lettera. Lettera. Povero. Povero. Calzino. Calzino. Che cosa? Che cosa? Giorno. Giorno. Viaggio. Viaggio. Cibo. Cibo. Notizia. Notizia. Largo. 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 Madro. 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 Domani. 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 Pagina. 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 Acqua. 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 Buco. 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 Dio. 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 Nero. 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 Abbastanza. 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 Sillabare. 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 Largo. Largo. Magro. Magro. Domani. Domani. Pagina. Pagina. Acqua. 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 Buco. Buco. Dio. Dio. Nero. Nero. Abbastanza. Abbastanza. Sillabare. Sillabare. Abiti. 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 Imparare. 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 Oggi. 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 Matita. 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 Maniglia. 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 Piace. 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 turno. Mai. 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 Pochi. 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 Chiapero. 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 imparare oggi matita maniglia maniglia piace piace turno turno mai mai pochi pochi sciopero sciopero diventare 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 immagine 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 forchetta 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 penna morto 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 penna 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 man wanna be Pagare. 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 Fissare. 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 Diventare. Diventare. Immagine. Immagine. Forchetta. Forchetta. Morto. Morto. Penna. Penna. Minuto. Minuto. Solo. Solo. Fretta. Fretta. Pagare. Pagare. Fissare. Fissare. Godere. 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 l'otto. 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 Fino a. Fino a. Fino a. Fino a. Televisione. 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 Impaurita. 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 Sicuro. sicuro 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 dire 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 eccitare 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 tu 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 diario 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 godere godere lotto lotto fino a fino a fino a in televisione televisione impaurito impaurito sicuro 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 dire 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 e eccitare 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 Uva Rè Rè Luce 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 Parola Parola Verde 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 Moneta Tutti Erba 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 Trascorrere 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 Uva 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 Re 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 Luce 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 Parola Parola Piedra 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 Tutti Tutti Erba Erba Trascorrere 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 Con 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 Band Bandiera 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 aderire sotto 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 verdura riempire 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 cartello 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 alcuni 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 al di sopra di al di sopra di al di sopra di bellissimo bellissimo con con bandiera bandiera aderire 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 sotto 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 verdura verdura riempire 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 alcuni al di sopra di al di sopra di cucinare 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 ritorno punto impostato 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 avere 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 compagna di classe compagna di classe compagna di classe compagna di classe regina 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 nascondere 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 difficile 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 mangiare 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 cucinare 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 ritorno ritorno nascere punto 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 impostato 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 avere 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 l'opera compagna di classe compagna di classe compagna di classe compagna di classe città mangiare mangiare sole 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 città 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 si latte campana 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 film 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 seguire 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 se si si in giro contare sole sole città città sì sì latte latte campana campana film film seguire seguire raccogliere raccogliere in giro in giro contare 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 nonna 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 uomo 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 animale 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 argento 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 Bere. Ricorda. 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 Dietro a. Dietro a. Dietro a. Dietro a. Patata. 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 Bene. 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 Nonna. Nonna. Uomo. Uomo. Braccio. Braccio. Animale. Animale. Argento. Argento. Bere. Bere. Ricorda. Ricorda. Dietro a. Dietro a. Patata. Patata. Bene. Bene. Stupido. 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 Odiare. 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 Tempo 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 Albero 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 Famoso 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 Triste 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 Stampare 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 Aiuto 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 Forte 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 Stupido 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 Odiare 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 Tempo Tempo Albero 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 Stampare Aiuto Aiuto Dizionario Dizionario Forte Forte Raccontare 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 Piacere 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 Figlio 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 Cerbo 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 Passaggio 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 Padre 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 Passo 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 Lagro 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 Tra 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 Letto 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 Raccontare Raccontare Piacere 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 Figlio Figlio Cervo Cervo Passaggio Passaggio Padre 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 Passo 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 Lago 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 Letto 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 Gamba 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 Cura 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 Morire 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 Sale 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 La minestra La minestra La minestra La minestra Davanti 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 Ridere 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 Cantare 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 Candela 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 Pasto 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 Gamba Gamba Cura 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 Morire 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 Sale Sale La minestra La minestra La minestra Davanti Davanti Ridere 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 Cantare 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 Candela Candela Basta Pasto Pasto Conoscere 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 Viso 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 Dove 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 La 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 Banana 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 Suono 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 Coltello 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 Il Il Prossimo Il Prossimo Il Prossimo A A A A A Sporco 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 Conoscere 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 Viso Viso Dove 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 Suono Coltello Coltello Il prossimo Il prossimo A A Sporco Sporco Milione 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 Ogni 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 Scatola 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 Attraverso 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 Perdono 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 Perdona? Uavo Gusto Gusto Taglia Deve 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 Ogni Ogni Scatola Scatola Attraverso Attraverso Perdona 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 Uovo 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 Taglia Taglia Deve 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 Cancellare Gomma Per cancellare Gomma Per cancellare Gomma Per cancellare Est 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 Cavallo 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 Sandro Saltare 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 Mano Dimenticare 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 Musica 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 Cappello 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 Cappelli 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 Gomma per cancellare Gomma per cancellare Cappelli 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 Nord Sposare Sposare Maglione Maglione Corpo Corpo Potrebbe Potrebbe Legna Legna Cucina Cucina Malato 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 Soffitto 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 Sia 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 Venire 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 Arcobaleno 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 dopo dopo domanda elenco piano ghiaccio malato soffitto sia sia venire venire arcobaleno arcobaleno dopo dopo domanda domanda elenco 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 piano piano ghiaccio ghiaccio marzo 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 caldo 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 volere voler i volere parlare ragazzo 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 strada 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 paio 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 bicicletta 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 perc pezzo pezzo i soldi i soldi i soldi i soldi marzo caldo caldo volere volere parlare parlare ragazzo ragazzo strada strada paio paio bicicletta bicicletta pezzo pezzo i soldi i soldi essere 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 perdere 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 carne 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 perdere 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 aria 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 aereo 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 meravigliarsi mezzo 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 amore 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 perdere amore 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 vio giusto giusto dito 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 pulito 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 in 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 dovere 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 la neve la neve la neve barca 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 chiamata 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 affamato primavera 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 sognare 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 dito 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 pulito pulito tante in in dovere in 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 Barca Chiamata Affamato Primavera Sognare Incontrare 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 Dare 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 Palla Palla Appena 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 Roccia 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 Sud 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 Taglio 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 WTO Vuoto Vuoto Vuoto. Campo. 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 Camion. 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 Incontrare. Incontrare. Dare. Dare. Palla. Palla. Appena. Appena. Roccia. Roccia. Sud. Sud. Taglio. Taglio. Vuoto. Vuoto. Campo. Campo. Camion. Camion. Scalata. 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 Atto. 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 Piangere. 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 Modello. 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 Interruttore. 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 Nel. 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 Parco. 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 Parco estate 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 ragazza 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 scalata scalata atto atto piangere piangere modello modello interruttore interruttore nel nel occupato occupato parco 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 estate estate ragazza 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 a buon mercato a buon mercato a buon mercato carta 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 parico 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 pioggia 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 Gettare Dipingere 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 So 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 Tubo flessibile Tubo flessibile Tubo flessibile Tubo flessibile Notte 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 Treno Treno A buon mercato A buon mercato Carta Carta Povimento Povimento Pioggia Pioggia Gettare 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 Dipingere Dipingere So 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 Tubo flessibile Tubo flessibile Notte Notte Arrivo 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 Mattina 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 Guanto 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 Figlia Figlia Figlie Figlie Sala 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 Gesso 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 Zio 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 Succo. Succo. Telefono. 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 Arrivo. Arrivo. Mattina. Mattina. Guanto. Guanto. Figlia. Figlia. Sala. Sala. Gesso. Gesso. Zio. Zio. Aala. Aala. Succo. Succo. Telefono. Telefono. Molto. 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 Oro. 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 Classe. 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 Vivere. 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 Finestra. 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 Olio. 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 Donna. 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 Giocattolo. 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 D. D. di di festa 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 molto molto ora ora classe classe vivere vivere finestra finestra olio olio giocattolo giocattolo di festa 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 lieto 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 burro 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 le scale le scale le scale le scale stasera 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 partire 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 il giro il giro il giro il giro servizio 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 angolo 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 corso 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 attraversare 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 lieto burro burro le scale le scale stasera stasera partire partire il giro servizio servizio angolo angolo corso corso attraversare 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 olarak bicchiere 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 eccellente eccellente Eccellente, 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 tavolo, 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 tavolo. Tigre Genitore Contento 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 Gruppo musicale Ospedale Ospedale Giungla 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 Fiore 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 Bicchiere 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 Eccellente Eccellente Tavolo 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 Tigre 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 Tavolo Genitore Genitore Tavolo Tavolo genitore ospedale giungla fiore cane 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 inizio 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 giù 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 sabbia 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 finire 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 pieno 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 dritto vapore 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 scimmia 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 cane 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 inizio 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 giù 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 s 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